Piccolo fiore, oh piccolo fiore, che hai combattuto per la tua collina. Ricordo le stelle suonare l'arpa nel pentagramma eterno, nelle notti febbricitanti dell'amore vano. Dimentica il marzo che ti teneva prigioniero nei suoi cristalli. Dimentica d'aver coronato Bare, dimentica che t'avevano abraso il cielo. Si rinnova nei silenzi un'alba gemmea di sogni e di voglie. Sei la strada che porta a te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.